Buon 2010. Buon anno ai disoccupati, ai padri di famiglia senza lavoro, ai precari lasciati a casa, ai detenuti uccisi in carcere senza giustizia, ai lavoratori che passeranno le feste sui tetti per difendere alla fine la loro azienda, agli studenti senza un futuro, ai ricercatori senza fondi, ai malati che sono senza assistenza e ai loro familiari che si sostituiscono giorno e notte allo Stato, ai giudici che fanno ancora i giudici, agli insegnanti che fanno ancora gli insegnanti, ai giornalisti che fanno ancora i giornalisti, a coloro che pagano le tasse anche per chi non le paga e non le ha mai pagate e viene condonato da Tremonti con un miserabile 5%, agli emigrati che vengono derisi a causa del loro paese e ai nostri emigrati che si fanno passare per greci, francesi, spagnoli per la vergogna, agli italiani che tengono ancora in vita il paese con la loro testardaggine, operai, impiegati, imprenditori. Buon anno a chi ha perso il proprio TFR e a chi perderà parte della pensione in questo nuovo anno, alle mamme delle città più inquinate del mondo e ai loro bambini che hanno sempre la tosse, ai blogger che hanno prodotto un'informazione mai vista in Italia attraverso la rete quest'anno, ai familiari delle vittime di mafia, sbeffeggiati da politici cialtroni. Buon anno a chi ha perso la propria casa perché non è riuscito più a pagare la rata del proprio mutuo. Buon anno alle forze dell'ordine, svilite da ministri che non le rappresentano. E buon anno a chi ha tenuto la schiena dritta. Buon anno ai preti che fanno ancora sentire alta e forte la loro voce, come faceva Gesù Cristo. A chi si è messo l'elmetto ed è uscito fuori, armato della sua indignazione, a far sentire la sua voce. Buon anno ai meetup che cambiano la nostra nazione facendo cose meravigliose. Buon anno ai ragazzi e alle ragazze di tutta la nostra lista civica di Andrea 5 Stelle. Buon anno a chi si incazza ogni volta che vede un sopruso e non china la testa senza pensare e reagisce senza pensare alle conseguenze. Buon anno a Greenpeace e a tutti i movimenti che si oppongono alla follia del nucleare. Buon anno a tutte le organizzazioni di volontariato che sono la vera struttura portante del paese. Senza di loro l'Italia si fermerebbe in pochi giorni. Forse ho dimenticato qualcuno e me ne scuso in anticipo. Buon anno a tutti.